giornalisti dovete parlare dell'origine del male. L'origine del male parte tutto dalla grande truffa dell'emissione, del controllo del denaro. Lo Stato deve battere moneta, non si può continuare a permettere che un'associazione a delinquere chiamata sistema bancario possa creare dal nulla il denaro per prestarlo ad interessi alla comunità. E questo è l'origine del male. Il prestito erogato dai banchieri è il veleno che sta condannando la società a una agonia lentissima. Senta, adesso il comitato ovviamente da quante persone è composto? Voi siete lì giorno e notte, avete bisogno anche di altre persone? Allora, il comitato qui siamo in tantissimi, allora hanno aderito. Io parlo a nome del Movimento di Liberazione Nazionale Sardo e noi siamo presenti con la polizia sarda qui tutti i giorni, poi c'è Bustiano Composto con la sua Sardegna Nazione, l'IRS di Gabino Sale, c'è la zona franca, c'è Casa Pound, ci sono i forconi e stiamo diffondendo la voce perché vogliamo che tutti gli indipendentisti si uniscano, tutto il popolo sardo, perché qui se perdiamo questa battaglia la Sardegna verrà svenduta, pignorata. Va bene, noi la ringraziamo molto, l'appello è chiaro e anche la storia è chiara, la ringraziamo molto. Perché non mi fa dire dell'inganno? Perché abbiamo finito il tempo, Maledu, ma l'ha spiegato benissimo poco fa. Noi intanto la ringraziamo molto per essere stata con noi e magari torneremo anche a vigilare e a raccontare la storia dell'azienda Spanu di Arborea. Intanto dobbiamo fermarci e torniamo subito dopo, tra poco ancora in diretta.